la soluzione al problema principe che è la liquidità è la frammentazione degli Esatto. investitori, tante teste. Gestire 4 billion con una testa è peggio per il nostro mercato e per il nostro interesse nazionale rispetto a gestire 4 billion con 8 teste da Certo, 500 milioni, meglio ma ancora 16 teste per gestire 4 billion, quindi fondi da 250 milioni di euro, che allora il gestore come te diventa attento, diventa un fondamentalista, uno che chiacchiera, che parla, che intervista, che chiede di fianco all'imprenditore, non è uno che gioca con Bloomberg e la fonte di informazione. Io vedo degli strafalcioni che prendono tanti gestori perché non guardano neanche più le ricerche, guardano Bloomberg, no? Quindi anche se c'è guardano il grafico. sì, c'è un errore di rappresentazione perché si sono Sì, dimenticati di calcolare le azioni di nuova emissione per la sì, sì. conversione dei warrant, o è rimasto un socio storico come socio rilevante perché non ha comunicato a Bloomberg che non è più un socio rilevante, e la loro fonte di informazione è sto schermetto dove io invito tante volte le persone di buon senso ad attaccare un bel cartone con 4 punti di scotch, andare in vacanza e rivederlo tra un anno. Simone Strocchi, buongiorno. Buongiorno Massimo. Buongiorno Simone. Simone, noi ci conosciamo ormai da tanto tempo, ci occupiamo delle stesse cose, dello stesso mercato, anche se con strumenti diversi. Sì, Abbiamo tanti... esattamente. Abbiamo la passione per sostenere investimenti costruttivi in imprese. Esatto. Ci sono tante cose di cui vorrei parlarti, vogliamo parlare. Inizierei però a chiederti di fare una breve descrizione del tuo percorso dagli inizi fino ad arrivare ad oggi. Sì, con piacere. Allora, noi per anni, io sono stato, quando si perde la mia, diciamo, il mio CV negli anni veramente passati, sono stato responsabile del financial engineering di BCI, di Banca Commerciale Italiana. E quando mi sono messo in proprio, tra virgolette, costituendo il mio gruppo Electa insieme ai miei partner, abbiamo iniziato la nostra attività assistendo fondi private equity internazionali che sostenevano investimenti in società di medie e grandi dimensioni in Europa. E mi piace dire, facevamo un po' gli Sherpa della finanza, nel senso che il nostro approccio è un approccio tecnico, eravamo deal structurer, e quindi strutturatori di operazioni che erano nell'ambito della selezione delle aziende dove volevano investire grossi fondi, generalmente nord europei, paneuropei o nordamericani, e noi organizzavamo le operazioni prodromiche a creare quel momento incredibile in cui il fondo entrava in partecipazione nella società target, ma la società target era stata riposizionata in un going concern che fosse di interesse per un investitore finanziario. Devo dire che in quegli anni, pensa Massimo, noi seguimmo nei primi 10 anni da Electa, quindi tralasciando le centinaia di operazioni seguite in BCI, e seguimmo più di 100 operazioni per più di 10 miliardi di controvalore, quindi avevamo avuto veramente un accesso a tavoli molto molto importante, e vedevamo che tante operazioni non venivano ad essere concluse non tanto per un mancato accordo sul prezzo, sui valori, quanto per un mancato accordo sulle condizioni di condivisione della partecipazione tra soci fondatori o soci industriali e socio finanziario. Cos'è che non piaceva? Non piacevano gli shareholders agreement che disciplinavano i patti di covendita, il drag e tag along. Cioè, questo all'imprenditore italiano, tedesco, spagnolo, francese, che apriva il capitale per avere un boost di crescita, per avere capitali per sostenere operazioni di M&A o per liquidare il cugino inerte, quando capiva che una delle contropartite a questo accesso di importanti capitali, a questa possibilità di ottenere grandi capitali, era cedere di fatto una golden share a questi soggetti che avrebbero potuto a termine, per favorire la loro uscita, vendere l'intera società, si bloccava, non firmavano più.
Quindi noi ci siamo tenuti nel cassetto, nel nostro libricino nero, questa ragione, questo deal breaker che era ricorrente. Maturando, quindi io mi sono messo in proprio che avevo 30 anni, arrivato a 40, come tutti gli ambiziosi, soffrivo un po' la dimensione dell'agent in un mondo di principal. Io ero un agent ben pagato, perché comunque fatturavamo bene. Mi piaceva l'idea di giocarmi la partita da principal, quindi da investitore. Dovevo risolvere due problemi. Uno, non essere competitivo con chi mi aveva dato da mangiare fino a quel momento, quindi i grandi fondi private equity. Magari io avrei avuto anche la capacità di fare un raising di 100 milioni di euro per fare un piccolo fondo private equity generalista, ma mi sarei messo da piccolo in competizione con i grandi che erano i miei clienti. E non avrei portato niente di nuovo nell'ambito della proposizione se non soddisfare il desiderio di sedermi sul trono del principal. E quindi decidemmo, con un po' di ardire, di essere i primi ad implementare una SPAC in Italia, una Special Purpose Acquisition Company, proprio perché avevamo ravveduto in quel modello la possibilità di partecipare da principal, quindi da negoziatori, in un'operazione di investimento di capitali propri, di terzi in realtà, ma delegati in qualche modo nella fase negoziale e propositiva a noi, senza però mettere sul tavolo il draghet agronome, nel senso che noi avremmo detto agli imprenditori, oggetto della nostra operazione, unica operazione, che gli avremmo dato soldi per crescere o per liquidare di nuovo il cugino inerte, ma non avremmo chiesto di disciplinare una pattuizione parasociale che ci avrebbe dato il diritto di trascinare tutta la vendita, perché l'avremmo portato sui mercati, quindi sul mercato, e ognuno avrebbe comunque potuto trovare il suo momento di liquidazione senza disturbare, senza coinvolgere, senza obbligare gli altri a doverlo trovare nello stesso momento alle stesse condizioni. Questo mi piaceva tantissimo. Quindi con grande fatica raccogliemmo i 50 milioni di Made in Italy 1, che è stata la prima SPAC di giurisdizione italiana, e il nome evocava l'intenzione di fare magari un'applicazione, una business combination su una delle 3F, furniture, fashion, food, no? Qualcosa di molto italiano, e invece poi atterrammo negoziando su una società che era un distributore a valore, un system integrator, la SESA La SPA, Sesa. una società che poi fortunatamente vedo che annuisci, tutti un po' conosciamo, noi che guardiamo i mercati italiani, perché fu una delle storie più di successo tracciata sui listini borsistici. Noi ci conoscemmo allora, ci Esatto, incontrammo esattamente allora guardando quando il fondo è partito nel 2016, sì, sì. la Noi Sesa è eravamo stata... già arrivati perché la business Sì, combination su SESA la perfezionammo nel 2012, Made in Italy partì nel 2011 e poi seguimmo tutto il percorso. Ancora oggi due miei soci sono ancora nel consiglio di SESA. Noi dopo la quotazione abbiamo assistito i manager e gli imprenditori di SESA nel sostenere una serie di acquisizioni importanti, tutte autofinanziate con la cassa generata dal gruppo. Immagina che noi consegnammo ai nostri investitori della SPAC, avviando al listino, quindi alla negoziazione SESA, con un market cap di 135, mi sembra, milioni di euro, oggi siamo sopra il miliardo e 3, miliardo e 4, quindi, e abbiamo toccato anche 2 miliardi in momenti più fortunati di mercato. Quindi è stata sicuramente la nostra azione passata da 10 euro agli 80 di oggi, ma ha raggiunto anche i 160 in tempi passati, 190. 190 addirittura. Diventammo improvvisamente benestanti, nel senso che chi non conosce i meccanismi della SPAC, noi offrivamo ai nostri investitori della SPAC un'azione, un warrant, quindi per 10 euro gli abbiamo dato 1,3 azioni, quindi per 7,50 euro hanno comprato di fatto un'azione SESA, perché il warrant era cashless, e noi promotori avevamo delle azioni che avrebbero potuto essere convertite con un rapporto molto vantaggioso, 1 a 7 addirittura, in azioni ordinarie, man mano che si fosse riscontrata una rivalutazione stabile del titolo sui listini. Quindi il nostro 1,5 milioni diventarono più di 17 milioni di euro. Quindi immagina, noi eravamo ragazzini allora, no? Prima volta che vedevamo un ritorno così importante. Eravamo abituati a spiccare fattura fino allora, come fa l'avvocato, come fa
l'advisor, quando ci andava bene incassavamo 400, 500 mila euro, 300 mila euro di fee. Per la prima volta riuscimmo a partecipare, ad agire come principal e partecipare e ottenere un risultato da capital gain. Lì quindi ci appassioniamo a quel modello, ne Tra l'altro il avevamo... veicolo si chiamava Made in Italy, come il mio Made in Italy Fund, che non è Sì, Made in una Italy 1, come grande, il tuo Made in Italy Fund. anche che non è un grande volo di fantasia, ma Con questa prima soluzione formammo addirittura il gruppo Italian Wine Brands, quindi un altro gruppo. Lì l'idea era folle, era poetica, era visionaria, no? In un mondo importante come quello vinicolo italiano, l'Italia si gioca ogni anno il primato in termini di produzione vinicola con la Francia. Un anno siamo avanti noi, un anno sono avanti i francesi, però siamo lì, siamo leader del mondo, e però non ha una capacità di rappresentazione di prodotti e distributiva del prodotto vinicolo, della declinazione del prodotto vinicolo per soddisfare quelle che sono le richieste mondiali, di consumo mondiale del vino. Noi ci diamo gomitate, basta andare al Vinitaly, ci sono centinaia di stand di piccole cantine che parlano male del vicino. Se poi trovano un cliente grosso, non sono in grado di soddisfare le richieste del cliente grosso perché fa una produzione da 800, 300, 400, 2 milioni di bottiglie. Ecco, noi col gruppo Italian Wine Brand abbiamo messo insieme degli operatori vinicoli, creando il secondo gruppo vinicolo italiano, che pensa produciamo oltre 165 milioni di bottiglie all'anno e le vendiamo in tutto il mondo. Quindi l'85% delle vendite dei nostri prodotti, dei nostri blend e dei nostri brands sono realizzati fuori dal confine italiano. Quindi siamo dei grandi trattori di filiera in qualche modo. Noi non abbiamo neanche un ettaro di vigna, quindi abbiamo i nostri enologhi che vanno a comprare i vaggi o addirittura i mosti o addirittura il vino, e come fosse una distinta base sulla ricetta che deve determinare il blend che poi corrisponde al brand che noi riusciamo a collocare in giro per il mondo, fanno quello che devono fare, e parte viene svolta all'interno delle nostre cantine e parte addirittura terzializzata. Altra operazione che andò bene, molto bene, nel senso che accedemmo al listino con 60 milioni di market cap, stiamo a 200, siamo stati anche quasi a 400 a un certo punto. E poi da questa folgorazione sulla via del Damasco abbiamo continuato, abbiamo lanciato un fondo insieme ad Azimut che si chiama IPO Club, che è il feeder, è l'alimentatore principale di questi nostri pre-book, non assoluto perché noi dobbiamo dare capitali frazionati per rappresentare un flottante quando facciamo queste operazioni, però è bello avere un interlocutore che abbiamo creato noi stessi, che è il leader della cordata, no? Che poi serve anche a diventare poi il cornerstone investor sul mercato per poter agevolare magari l'ingresso al secondario di soggetti che vogliono entrare. Insomma, facciamo tutte quelle cose, facciamo un'operazione ai blocchi, poi entri sul mercato, eccetera, eccetera. E con questo strumento abbiamo fatto Pharmanutra da 90 a 500 milioni, dopo aver toccato gli 80, Digital Value da 90 a 800, adesso sta a 300 dopo una vicenda abbastanza complicata. Poi abbiamo Magis, che è una società più piccolina che fa i nastri adesivi, anche lì però da 10 euro a 14, e sta andando bene. Quindi io rimango un entusiasta, un entusiastico investitore di capitali che mi piace definire costruttivi, abilitanti, in società che vogliano crescere anche per aggregazione e diventare dei leader. Tant'è vero che questo forse è il tratto che un po' ci distingue. Noi l'ho anche chiamato recentemente, per me l'EGM è il ginnasio di Borsa Italiana, nel certo. senso che per me è un passaggio, è un ottimo gate per poter far accedere le nostre società in borsa, farle crescere magari andando a realizzare su quel mercato dove ti relazioni con Borsa Italiana e con gli investitori già delle crescite per M&A, e poi quando hai una struttura più grande e ormai più abile perché c'è stata tanta education, tanto momento di formazione anche su quel mercato, facciamo il traslisting come abbiamo fatto con Sesa, come abbiamo fatto con Digital, come abbiamo fatto con Pharmanutra, sul mercato principale. Tant'è vero che a me, quando ci sono quegli indici autolesionistici, no? Che vogliono
rappresentare e che rischiano per anche leggerezza interpretativa di rappresentare l'EGM come un mercato perdente in qualche modo, ci dimentichiamo che noi non possiamo guardare la classe seconda C, perché poi quelli sono cresciuti, quei ragazzi, e sono passati in terza, in quarta, in quinta. Anzi, in momenti scarichi rischi di vedere la classe dei ripetenti, che non segui l'evoluzione di chi è andato meglio di tutti. Beh, è un indice di società, di un universo di società molto eterogeneo, per cui ci Che sono però società che vanno cambia, molto bene. perché Cambia, sì, sono da sì. quelli, io ti dico un numero solo, che avevamo condiviso recentemente quando ci siamo visti, no? Allora, l'EGM attualmente è un mercato il cui totale market cap è 8 miliardi, poi giù, no? Le società, le 29 società che in questi ultimi 8 anni sono passati dall'EGM al mercato principale, insieme capitalizzano più di 12 bilioni di euro. E non metto Sesa perché è passata prima di 10 anni, no? Quindi vuol dire che roba che era sull'EGM, che oggi è sul principale, cuba una volta e mezzo l'IGM e sono... Quindi se l'EGM fosse invece una sorta di marchio di alunni, gli alunni dell'EGM Sì. sono 20 miliardi, perché quelli non è che sono andati via dai listini, sono cresciuti Sono andati via dall'indice. e sono andati via dall'indice, quindi i più bravi, o alcuni, non dico che tutti i più bravi passino al mercato principale, ma sicuramente una buona parte dei più bravi tende a passare al mercato principale, quindi teoricamente impoverisce l'indice del GEGM, ma non vuol dire che quel mercato non ha la sua funzionalità e non ha creato valore. Passati al principale senza far raccolta, cioè sono Sì. traslati in un'altra stanza perché hanno finito la terza e sono passati, appunto, hanno finito il ginnasio e sono passati in terza, in prima liceo o terza liceo per parlare di liceo scientifico. Certo, detto ciò, però, sappiamo e condividiamo il fatto che dal 2021 in poi le cose sulle GM, incluse le società di cui abbiamo parlato, sono mutate in maniera sostanziale. Sesa a novembre 21, quindi a fine anno, quotava 193 euro, adesso meno della metà. Sì. Italian Wine Brands valeva 50 a settembre 2021, adesso 24. Però Entrambe dimezzate. sì, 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 però cos'è successo? Sì, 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 Ecco, sì. quello ti volevo chiedere. Qual è Allora, la tua interpretazione? la mia... Perché la mia interpretazione si è focalizzata, e ne ho parlato anche in questi podcast, sull'effetto avverso dei riscatti dei PIR che è iniziato nel 22, è continuato nel 23 e nel 24. Qual è la tua visione su questo? Sì, però i peer sono uno degli elementi, ma non l'elemento, no? Guarda, io mi sono preparato questa figura, no? C'è scritto zona industriale va da una parte, risparmio degli italiani va dall'altro. E poi c'è un omino che rappresenta il retail che dice vietato l'accesso a borsa italiana, no? Questo è il nostro problema. Il nostro problema è che i risparmi, anche quando gli italiani reputano, gli italiani sono dei bot people, no? Cioè gente d'accedo. Gli italiani hanno tanto risparmio, gli italiani hanno fatto questa ricchezza perché lavorano nelle PMI e le PMI sono virtuose perché pagano gli stipendi a tanti italiani, perché producono reddito, tanto è vero che in questi ultimi 12-14 mesi quello che ha tirato tantissimo diciamo, la crescita di borsa italiana è il FIZ/MIB con le banche. Ma le banche intermediano tra risparmio italiano e impresa italiana. Se l'impresa italiana non funzionasse, essendo il pagante del sistema, le banche italiane non sarebbero così interessate, no? Quindi che cos'è? È proprio questo fatto che noi come paese abbiamo una serie di diciamo peculiarità. Abbiamo un'economia reale rappresentata da piccole e medie imprese che ci hanno reso benestanti al punto di essere uno dei paesi più ricchi in termini di disponibilità di risparmio privato. Abbiamo un po' il difetto, anche perché subiamo un po', possiamo chiamarlo
il dumping delle obbligazioni di Stato, si pagano meno tasse, no? Tu sottoscrivi, adesso che si sono rialzati i tassi, io vedo più i tassi, no? La gente che era abituata a non prendere niente si era un po' spostata sull'azionario, adesso tu ti prendevi, adesso stanno scendendo di nuovo, però il 4% investendo sul CCT, che adesso non si chiama più CCT ma si chiama BTP, e BTP why not? valore. Esatto, e ti paghi il 12% di tasse al posto del 26%. Ma anche quando, perché poi gli italiani sono anche di carattere sono più arguti di quello che viene ritenuto dal sistema. Gli italiani investono anche in azioni, ma siccome sono quell'omino, quel retail, quando investono in azioni, investono attraverso l'adesione a dei fondi UCITS. I fondi UCITS, e tu lo sai bene, sono, soprattutto in momenti di mercati molto volatili, sono quasi tutti eterodiretti da una compliance unica che spinge al rispetto di indici di liquidità molto elevati, perché il gestore deve poter garantire il riscatto, quindi il pagamento delle quote del fondo riscattate, e più c'è maretta, più si ipotizza che possano, più si manifestano riscatti, più il gestore deve stare liquido, che non vuol dire stare, diciamo, in demane, vuol dire andare su titoli liquidi. Quindi che cosa fa? Queste società che tu hai citato, anche Sesa che capitalizza adesso, non ho guardato, ma sicuramente sopra il miliardo, no? Anche oggi Sesa è 1,270 miliardi in questo momento. Se un gestore che è concentrato, perché la seconda cosa, noi abbiamo un mercato rappresentato da proposte frazionate e i gestori che sono concentrati in questi grandi fondi UCITS che devono rispettare indici di liquidità, fondi da 2 miliardi, 4 miliardi, eccetera, che sono gestiti da della gente che sta davanti a Bloomberg, lo sai anche tu, no? Quindi non è che possono fare, se uno ha 4 miliardi, non può fare 4.000 posizioni da 1 milione l'una, No, no, infatti, ne è deve quello il fare un po' punto. grandine. Se mi Ma entra un po' scusa, questi sono i fondi di cui stai parlando, sono esattamente i fondi PIR, Ma no? no, sono quelli che furono pirizzati, ma togliamo un attimo, non pensiamo un attimo ai PIR, vediamo proprio sistemicamente, perché secondo me il problema è stato accentuato dai PIR che ha creato una piccola ondata e poi ha messo veramente poco su quelle. Il vero problema è che il denaro, il risparmio degli italiani, quando pensano di essere indirizzati sull'equity, sono dirottati sull'equity di large cap, spesso non italiane, o su quei 30 indici del FTSE MIB italiani. Perché? Perché i gestori non si fanno una posizione di 4.000 partecipazioni. Tu che fai il gestore da tanti anni sai che hanno una loro gaussiana, però insomma stanno concentrati su Sì, sì, 200. sono fondi troppo grandi per Sono avere un troppo effetto. grandi che quindi mettono lotti. Io mi ricordo quando abbiamo fatto entrare Franklin Templeton in Sesa, quando noi promotori cercavamo di farci sostituire. Franklin Templeton mi arrivò questo Ed Lugo, perché poi non si è spinto neanche in Italia, ci siamo visti al Savoy a Londra, e dice, aveva mandato dei ragazzi giovani a spulciarsi tutti i bilanci di Sesa anche ben prima della quotazione, dice mi piace, I like it, però dice io sotto i 25 milioni di dollari di posizioni non posso fare, no? Ma pensa a te 25 milioni di dollari di posizioni in una società che ha 50 o 70 milioni di flottante, non è possibile. Quindi quella gente lì non viene, ma non è che non viene perché non gli piace lo spunto di potenziale crescita, No, no, perché non la è, società è troppo piccola, sono per troppo cui, piccole. per cui c'è Allora noi, bisogno. noi dovremmo avere, come se hai una proposta frazionata, deve esserci anche una domanda frazionata. Ma questo lo Esatto. vediamo anche in un mercato rionale, no? Se io ho un mercato rionale, sono le bancarelle in Italia, perché tu è da tanto che sei. Allora, i mercati rionali sono quelli che ci sono anche qui a Milano, no? E noi cosa abbiamo fatto? Abbiamo tante bancarelline piccole, abbiamo anche uno che vende 3 accendini lì in piedi, no? E abbiamo 4 paperoni che girano per Infatti. il mercato col portafoglio gonfio, se si fermano da una parte all'altra, ma non gli frega niente i 4 accendini, eccetera, e non rendono ricchi i commercianti, non fanno girare liquidità. Sono troppo grandi, se si appassionano di una cosa, comprano qualcosa,
E in più E poi se devono vendere perché ci sono i riscatti dei fondi, fanno disastri, tanto esatto, più perché se loro piccola. sono pieni di Generali, Solvay, General Motor, Roche, che ne so, Nordea, quindi che sono robe da billion, e dicono, caspita, sto sforando l'indice di liquidità, la mia compliance mi ha alzato il cartellino giallo perché sono 2 punti fuori dall'indice di liquidità. Devo uscire dalle piccoline, esco da Piripicchio, Spa, che magari quota a 5 volte l'EBITDA e cresce del 20% Ma all'anno. infatti Io lo 5 fa milioni senza... li vendo a 4 milioni, quindi perdo il 20%, ma cosa vuoi che gli cambi nell'equilibrio della loro Esatto, gestione, sono no? fondi che hanno posizioni grandi dal punto di vista della liquidità e della assoluta dimensione della società, ma sono posizioni molto piccole in fondi troppo grandi. È esattamente così. Il fondo da 2 miliardi nella società da 100-200 milioni nell'EGM ha una posizione che nel fondo è 0, però se questo 0, dal controllore viene considerato troppo illiquido comunque, il fondo è costretto a venderla facendo disastri. È come un E poi elefante. disastri, ma sono disastri che, sai, uno evita il disastro che importa disastro a casa sua. Sono disastri che a casa loro, nelle loro dinamiche, Non contano. però sul mercato Esatto, fanno dei disastri, nel senso che fanno disastri. in modo assolutamente asincronico e scorrelato all'andamento dei fondamentali della società sottostante, che magari Esatto. è cresciuta a double digit ogni anno. Ci sono società, io lo dico sempre, guardatevi il free cash flow yield, vale a dire la capacità di una società di generare cassa rapportata al suo market cap. Ormai abbiamo società che in 7-8 anni di generazione di cassa libera si pagano il market cap. Quindi o la cassa non vale niente, o vuol dire che tra 8 anni quella società vale il doppio per matematica. E uno dice, sì, vale il doppio se tiene il multiplo di 14 per. No, vale il doppio se tiene un multiplo di 5 volte l'EBITDA. Sì, sì, infatti No? Quindi è il tema centrale del canale. Noi abbiamo incontrato diverse società, diversi CEO della società, di società che sono per questi motivi adesso valutate a prezzi risibili. ed il dramma è che quindi i nostri mercati, che diciamo stanno diventando i mercati dove sono trattate le piccole e medie, che sono le GM, ma anche l'MTA, anche tante società dello Star, non è che, sai, tutto ciò che è sotto il miliardo, diciamo sotto i 500 milioni di euro di Infatti market. anche lo Star, che se vai a vedere gli ultimi 20 anni aveva quasi fatto bene come l'S&P in euro, da quando sono iniziati i riscatti dei PIL dal 22 in poi, hai fatto esattamente male come le GM o anche l'indice delle Però small cap. questo cosa sta determinando? Che quei mercati, siccome invece c'è tanto denaro nel mondo, stanno diventando dei vivai di caccia. Io che ci ho vissuto tanti anni col private equity internazionale, oggi, cioè, tu vedi stessa size, stessa industry sui mercati privati, vale a dire se sono fuori mercato si scambiano a 10 volte le vita. La stessa società, stessa size, stessa industry sul mercato quota 5. Ora, io mi sono sgolato in anni passati, in sessioni, in panel, a dire ragazzi, un po' di differenza c'è sempre, perché tu devi confrontare non il valore di trattazione di un'azione con un'operazione private equity, quindi non il market cap dato dalla moltiplicazione del valore unitario dell'azione per il numero di azioni, perché lì devi confrontare il valore di scambio del private equity con quella società maggiorata del premio DOPA. Però il premio DOPA è il 30%, il 20, il 25, il 35, no 2 volte. Quando inizia a essere 2 volte c'è qualcosa che non va o da una parte o dall'altra, no? E quindi questi mercati stanno diventando vivai di caccia di signori del private equity. Considera che ci sono billion. L'altro giorno ne avevo il mese scorso qua 2 ragazzi, 2 uomini giovani di 40 anni che gestiscono un fondo da 26 billion che deve investire il 60% in Europa. Cioè questi qui da soli muovono 15 billion. Cioè abbiamo appena detto che tutto l'EGM, no? Vale Ruba 8 8. billion. E questa gente qui Scusa, inizia. questo è l'8 billion di tutto l'EGM, senza Sì, considerare il che flottante. il flottante dell'EGM, quando va bene, è il Sì, è 2 billion, quindi il 20-25%. flottante di GBL sarà 2 billion, 3 billion, non di più, no? Ah, Ok.
e questi hanno 15 billion da investire. È chiaro che iniziano a guardare anche le società quotate, sono belle, costano poco, si fanno spiegare dai legali come si fanno a fare le OPA, no? Poi c'è il 67, la fusione, tutte queste cose qua. L'unico eroe che resiste alle muse, ai canti delle sirene, che sono questi signori del private equity, dicono, vanno evidentemente dal socio di governance e dico scusa, a queste condizioni ti do i soldi io, recuperiamo questo 30-35% dal mercato e poi facciamo tutto ciò che serve per farti crescere. Però poi gli rimettono quella poison pill che è il draghi tagalong, cioè se quello Certo, poveretto è andato in borsa non perché non sapeva che esistesse il private equity, ma perché perché tra una ci proposta di credeva. private equity e una proposta di public equity ha preferito il public perché così, Eh, pur frazionando, facendo entrare dei soci, non doveva includere nel pacchetto anche una pattuizione parasociale che dava un terzo il diritto di trascinare alla vendita, gli rientra dalla finestra se si fa aiutare di nuovo da quella categoria di terzi per ritirare la società sul mercato. Ecco perché in questo momento noi stiamo facendo tanta intelligence per proporre a imprenditori virtuosi delle operazioni di PIPE, di Private Investment in Public Equity strutturata, perché l'imprenditore che ha la società quotata in questo momento ed è mortificato dalla sottovalutazione cui viene trattato il titolo rispetto ai suoi fondamentali, rispetto alle prospettive, appunto al free cash flow yield, quindi è mortificato, è quasi disgustato da questa cosa. Però lui lavora ogni giorno e ha delle robe da fare e tra le robe da fare ci sono magari fare un'acquisizione o tra le urgenze da gestire può essere che deve liquidare la cugina, magari sono anche contento di liquidarla in un momento in cui il titolo è basso. Lui la che cugina era la ragione originale della quotazione. esatto, e la cugina magari l'ha tenuta nella holding per mantenere la governance, no? Quindi Sì. non. Però non può fare una BB perché la BB, che è l'Accelerated Book Building, per chi ci ascolta, quindi un'operazione di vendita significativa di azioni per fare provvista e chiudere l'operazione di liquidazione verso la cugina o avere la provvista per sostenere un aumento di capitale, non la BB, per sostenere un'operazione di M&A, oggi lo dovrebbe fare a ulteriore sconto rispetto all'andamento del. Allora noi gli diciamo, l'unica cosa che ha in abbondanza questo signore sono le azioni della sua società quotata. Noi gli diciamo, i soldi te li diamo noi, quelli che servono o per liquidare tua cugina o per prendere la tua quota di opzione di aumento di capitale, ok? Però sospendiamo i conti per 36 mesi, quindi io ti do i soldi in una scatola dove tu metti azioni, io soldi. Tra 36 mesi disfacciamo questa scatola con delle regole di attribuzione del suo contenuto, che sono le azioni della società quotata, che seguono delle waterfall, direbbero gli inglesi. Quindi tanto va a me, tanto va a te a seconda del valore del contenuto. Io sono privilegiato nel proteggere il mio investimento, quindi se le cose dovessero andare ancora peggio in termini valutativi, parte delle azioni che questo soggetto ha conferito nel veicolo vengono a me. Se invece le cose sono andate eccezionalmente bene, quindi se il mio look-through, quindi la mia partecipazione in trasparenza del veicolo dovesse eccedere certi livelli di ritorno per me, sono io che restituisco a lui parte del mio gain. Vedo che raccontata bene, è un po' complicata, ma raccontata bene questa cosa degli imprenditori gagliardi che hanno piani, che sanno quanto vale la loro azienda e spesso sono quegli imprenditori che citavi tu, che hanno visto 40 e oggi vedono 20, che hanno visto 100 e oggi vedono 50, cioè nella loro testa la società vale 100, no? Vale Eh, 50, vale 50 incidentalmente perché c'è il gestore del fondo UCITS bilionario che dicevamo prima che doveva regolare dei rapporti di ratio tra NAV e liquidità e ha deciso di sfarinare un po' di titoli di small cap, però non c'è nessun ragionamento sul sottostante o sul valore reale della società. Quindi ci stiamo divertendo iniziando a fare scouting per portare questa soluzione ad alcuni imprenditori che rifiutano ancora oggi l'idea di dover dare un give up al mercato, però riaccompagnandosi con quei signori private equity
che gli rifanno firmare quel No, no, pezzo di con carta. Pipe ricevono dei soldi e rimangono sul mercato. L'unica limitazione dal mio punto di vista, correggimi se sbaglio, è che il Pipe stesso non è la soluzione al problema principe di tutto No, l'impasse del mercato, che è la liquidità. la soluzione al problema principe che è la liquidità è la frammentazione degli investitori, tante teste, gestire 4 billion con una testa è peggio per il nostro mercato e per il nostro interesse nazionale rispetto a gestire 4 billion con 8 teste da Certo, 500 milioni, meglio ma ancora 16 teste per gestire 4 billion, quindi fondi da 250 milioni di euro, che allora il gestore come te diventa attento, diventa un fondamentalista, uno che chiacchiera, che parla, che intervista, che chiede di fianco all'imprenditore, non è uno che gioca con Bloomberg e la fonte di informazione. Io vedo degli strafalcioni che prendono tanti gestori perché non guardano neanche più le ricerche, guardano Bloomberg, no? Quindi anche se c'è guardano il grafico. c'è un errore di rappresentazione perché si sono Sì, dimenticati di calcolare le azioni di nuova emissione per la sì, sì. conversione dei warrant, o è rimasto un socio storico come socio rilevante perché non ha comunicato a Bloomberg che non è più un socio rilevante, e la loro fonte di informazione è sto schermetto dove io invito tante volte le persone di buon senso ad attaccare un bel cartone con 4 punti di scotch, andare in vacanza e rivederlo tra un anno piuttosto che continuare ad agitarsi davanti. Abbiamo parlato dei problemi, quali sono le soluzioni? Ma le soluzioni, secondo me, è complementare, perché io ripeto e sono d'accordo con te, ne abbiamo parlato più di una volta, io non voglio, cioè il mercato è mercato se è liquido, no? Se scambia, no? Se diventa un club deal pubblicizzato su un listino, non scambia un cavolo, no? Quindi le soluzioni sono la frammentazione degli investitori, quindi dobbiamo insistere per agevolare la formazione, la gemmazione di fondi di dimensione non enorme. Abbiamo dei nemici, perché è chiaro che le grandi banche, le grandi wealth Però management. il problema di questo è come fa il Made in Italy Fund a raccogliere. Il Esatto, risparmio perché degli italiani è tutto in mano ai grandi distributori che hanno quei fondi di cui stiamo parlando gli e devi dire, per... guarda, tu per ogni billion che hai in gestione con i tuoi fondi devi piazzare qualche centinaio di milioni di fondi terzi, e al posto di continuare ad ostacolare, perché poi sai benissimo, se io vado in banca, diciamo una cosa sconveniente, se io vado e io so io, cioè voglio dire, sono un investitore professionale, quindi hanno già meno resistenza rispetto Sì. a una persona che rientra nella qualificazione retail, e dico voglio sottoscrivere il fondo di Massimo, no, ma No, guarda, no, aspetta, aspetta, peggio, perché il Made in Italy Fund non è proprio presente. Tu pensa che il Made in Italy Fund è quotato su un mercato di borsa italiana che si chiama Attifund, per cui tu puoi comprarlo al NAV del giorno liberamente, come compri un ETF o come sì, ma compri infatti la mia un'azione. banca dovrebbe potermelo far comprare se E io vado. invece no, e E invece invece non dice no, succede. cosa, compliance. Quindi quella è moral suasion, quella può Sì. essere fatta soltanto da chi tiene il manico, da chi tiene i Eh, gangli della gestione delle cose sì, di sì. interesse nazionale, no? Perché Ci stiamo lavorando. sì, sì, ci stiamo lavorando. E Poi l'altra soluzione, scusami se aggiungo, è il risparmio sì, di fondi sì, sì. pensione e Sì, di sì, casse. fondi Adesso pensione o è anche partito agevolare il signor Rossi che vuole farsi. C'è una soluzione, un po' di mea culpa lo dobbiamo fare, nel senso che mea culpa, io spero di essere quantomeno un esempio che le cose possono funzionare, dobbiamo anche aggregare società. Cioè, se la domanda è troppo, diciamo, concentrata in grandi gestori, anche la proposta, ammettiamolo, talvolta è un po' troppo polverizzata. mm? Cioè, cioè ci portare, sono aziende troppo piccole, tu dici. Sì, portare società giusto. che hanno un flottante di 2 milioni di euro, ragazzi, cioè uno non se la può prendere col mondo, è don chisciottesco prendersela col mondo, perché uno deve investire, cosa deve investire? 10.000 euro, 2.000 euro, cioè va bene, allora esiste l'EGM Pro, cioè se tu hai una No, società. sai,
dalla dimensione del fondo. Se tu hai un fondo piccolo, ci sono esempi molto virtuosi di società che si No, sono no, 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 quotate a 20 milioni e sono arrivate a assolutamente 200. Massimo, però io, Sì, sì. guarda, sai che io nell'ambito del coro degli operatori sono uno che già soffre un po' di gigantismo rispetto ad altri, no? Perché io invito anche a dire, io non so, ti faccio un esempio, allora te la dico in negativo così non critichiamo nessuno. Made in Italy consta di 7 società aggregate, Italian Wine Brand, scusa, consta di 7 società vinicole aggregate, 2 distributive e 5 cantine. Ognuna delle 5 cantine, secondo logiche diverse, poteva essere Pot- una quotazione. Però è più interessante metterle insieme, sia per il sistema, sia per quello che stai costruendo, sia per gli investitori, sia per la capacità poi di creare sinergie e volumi. Quindi, da un lato bisogna frazionare gli investitori, autonomizzarli, renderli indipendenti, non renderli eterodiretti da un'unica compliance, perché io che vado in barcavela, quando c'è mare cattivo, tu se hai della costa sottovento devi orzare per evitare di finire in spiaggia nella risacca tra i marosi, eccetera. E invece tante volte io mi figuro queste compliance che spingono alla poggia per andare a cercare liquidità, ma non vanno a ridosso, vanno a perdere barca e carico, ok? Quindi bisogna orzare, bisogna andare controvento, bisogna allargarsi, sì, prendi un po' di spruzzo, ma non ti fai male, no? Poi il maltempo passa e se tu sei un buon navigatore hai delle idee, delle strategie che sono sui fondamentali, non sono il panico. Ecco, io ho l'impressione che certe volte la compliance spinga un po' tutti i gestori a fare la stessa cosa e noi sappiamo già dall'università che quando tanti, anche per un fatto che non c'entra niente, fanno la stessa cosa, poi la cosa brutta che tutti temono succede, no? Le famose macchie solari, no? Tutti vendono dollari e comprano yen perché c'è la macchia solare, il dollaro scende e lo yen sa, ma non è perché c'è la macchia solare, perché state facendo tutti la stessa cosa, perché si siete autoconvinti. Esatto, Self-fulfilling prophecies, come si dice. esatto. Mm. Quindi questo è. E poi un pochettino forse e dobbiamo anche far sì che Borsa Italiana stessa possa diventare un hub, visto che c'è una competenza nazionale sulle piccole e medie imprese, nell'ambito di Euronext, secondo me potremmo battere la scarpa come Crucio sul tavolo per dire noi siamo in ambito Euronext gli esperti del small cap. L'Olanda va bene per le holding, ormai hanno vinto e stravinto le holding finanziarie, la Francia probabilmente per le mid large, Sai, in Francia ci sono tante small cap, perché ci Ci sono sono, tanti investitori, vedi? Quando ci noi sono abbiamo tanti investitori e ci sono tanti fondi, quello che dicevi prima tu, sì, no? piccoli, Fondi piccoli che riescono, al contrario dell'Italia, a raccogliere. Ci sono, l'ultima volta che li ho contati, circa 80 fondi piccoli che sono dedicati, certo, investiti nelle small cap francesi. sì, E sì, questo fa una grossa differenza. sì, Hanno sì. talmente tanti soldi che vengono in Italia a trovare occasioni ancora più convenienti di quelle francesi. E poi Ecco, vanno questo imitati perché? Perché riescono a ricevere risparmio, certo. risparmio da chi? Non solo dal retail, ma anche dalle istituzioni, dalle assicurazioni, dai fondi pensione. Questa è la grossa differenza. In Mm. Italia invece fondi pensioni, assicurazioni, come No, diceva non metto niente. Alberto Franceschini l'ultimo episodio, non investono niente Ma in è Italia. è l'unico momento dove ho un po' alzato la voce anch'io, quello, perché io, sai, non sono un liberale proprio anche di formazione, no? Per me dovrebbe essere l'esempio, cioè se un disgraziato come me è riuscito a guadagnare bene facendo questo mestiere, e anche Tamburi e anche altri, ma perché non ci copiano? Dico tante volte, no? Cioè, se alla fine abbiamo fatto soldi investendo in small cap e facendole crescere sui mercati, eccetera, imitateci, no? Cioè, tante volte basta imitare e la replica di cose che funzionano consente anche ad altri di funzionare. Quindi sono un po' sorpreso che queste repliche poi non ci siano, no? Ma l'altra cosa è alzai la voce proprio perché
quando ci fu l'idea di dire obblighiamo, che è una parola che per un liberale è una parola pesante, i fondi pensioni, le casse, gli enti ad investire una virgola nelle small cap, oh, non si può, ma scusa, ma cosa significa? Stiamo parlando di un asset class enorme. Non ti sto dicendo di investire nella società del sogno rossi, stiamo parlando dell'economia italiana. Allora, se il problema è l'economia italiana, parliamoci chiaro, vuol dire che in Italia non vogliamo investire, però Ma sono perché gestiti. poi diventa, Simone, un circolo vizioso, perché da un lato l'investitore istituzionale dice, oh guarda, questi titoli sono troppo piccoli, troppo illiquidi, troppo, non ci voglio investire. Dall'altro questi titoli sono troppo piccoli e troppo Perché nessuno ci illiquidi investe. perché non ci sono gli investitori. Tornando al Se mio ci... cartello risparmio e esatto, zona esatto. industriale, no? Uno dice, ma ragazzi, ma vi rendete conto che noi andiamo a investire in large cap tech nordamericane a multipli che sono 100 volte le EBITDA, 200 volte le EBITDA? E quindi la matematica, se tu quoti a 40 volte o a 20 volte il tuo concorrente, e quindi sei in grado di raccogliere tanti soldi senza perdere la governance, perché io ti faccio un esempio, società a 100 milioni che quota 5 volte, società da 100 milioni che quota 10 volte. È chiaro che quello ne riesce a trovare altri 100, no? Senza Certo, perdere la governance, invece quest'altro la perde su. Chi mangerà l'altro? Cioè noi ci stiamo auto ci stiamo auto... Esatto. sottoponendo a un destino di deindustrializzazione o di trasferimento della governance e quindi dei risultati consolidati delle nostre eccellenze imprenditoriali in consolidati non più italiani. Poi andiamo e io vedo, no? Hanno nominato il nuovo CFO di Stellantis, Napoletano, speriamo si ricordi dei suoi connazionali. Ma scusate, ma noi che siamo al posto ormai, Stellantis è andata, cioè non è più una società italiana, qualche stabilimento in Italia farà gli interessi degli stakeholders, non è che siccome è italiano si preoccuperà dei suoi connazionali di Termini Imerese, eccetera. Lui fa il manager. Investiamo nelle società che sono ancora italiane, rendiamo grandi quelle, rendiamo importanti, Es- ce le invidiano, ce le comprano. La cosa che dico sempre, provate ad andare a chiedere a uno che ha comprato un conglomerato, un trade buyer non nazionale, che ha comprato una bella società italiana, provate ad andare a offrirgli il doppio e vedere se ve la rivende. Non ve la vende più, non ve la vende più e questo dovrebbe essere l'indicatore, no? Perché noi gliel'abbiamo servita su un piatto d'argento a saldo e straccio? Perché non abbiamo un ecosistema capace di mantenere, di attrarre capitali? Il mercato serve a quello, dare linfa, dare capitali di crescita alle aziende per condividere dei risultati e delle performance nel tempo. Per cui tu Noi non dici siamo capaci di da fare questo. liberare sono, tu dici da liberale sono restio all'obbligo, che è giusto, però è anche vero che bisogna attraverso moral suasion dire ai fondi pensione se destinate, non si sta parlando di stravolgere la vostra asset allocation strategica, si sta Assolutamente. parlando di prendere un 1, 2, 3, 5% dei 300 miliardi che fondi pensione e casse di previdenza gestiscono e di destinarli all'economia del tuo paese. È Perché? Perché esattamente così. se lo fai si innesta quel circolo virtuoso che ti porta. Ovviamente ci vogliono anche gestori capaci di selezionare, perché come abbiamo detto bisogna distinguere il grano dall'olio, ci sono anche società che non meritano, però in media ci sono tante belle società che rimangono invece impantanate, incastrate in questo mare di illiquidità che solo se si sviluppa un mercato di investitori istituzionali di lungo periodo può essere sbloccato. Assolutamente, se no avremo un destino di paese deindustrializzato, sempre con spaccature sociali maggiori, perché poi ci saranno quelli che hanno incassato i soldi della società venduta dal papà, che comunque anche se non l'ha venduta al massimo del valore, bene staranno, e quelli che sono i figli di chi lavorava in quella società che andranno ad aprire sdraio in Versilia e a servire caffè. Cioè, questo è il destino di un paese che non ha cura e non sostiene lo sviluppo della sua
diciamo, realtà, economia reale industriale. Questo è il destino. Quindi quando lo dico spesso anche ai politici, ok, ho capito che per anni l'Italia ha visto le banche come intermediario unico tra risparmio e impresa, ma oggi tra spendere fiumi di inchiostro e passione sul risico bancario e cercare invece di agevolare il ritorno o l'arrivo di capitali di risparmio italiani sui listini per creare dei connubi più diretti tra risparmio e opportunità di investimento e sviluppo di impresa, io scelgo la seconda. Cioè, basta banche e più listino, basta salottini o circuitini romani o salottini milanesi e abbiamo un enorme e-commerce che si chiama Borsa Italiana nella declinazione dei suoi listini, usiamola, no? Perché non la usiamo? Perché deve essere inibito, deve essere così complicato mettere in contatto un euro italiano con un'azione di una società performante italiana? Non è pensabile, non è saggio, non è lungimirante, non è utile per nessuno, no? Quindi, In questo contesto si usa, secondo me, a sproposito, questo concetto che hai usato anche tu di economia reale. In assolutamente. realtà, che cos'è l'economia reale? No, Tutto è economia reale, anche la l'economia è Stellantis. sempre reale. Esatto. Brambilla, che Anzi, sia privata o sia sul listino, è sempre la Brambilla. Il problema è che il corso della valutazione dell'azione Brambilla, quando segue logiche che non sono più ancorate ai fondamentali, che vuol dire capacità di deliberare risultati di Brambilla, di generare cassa, eccetera, ma sono drogati e sono fluttuanti in un mondo, in un universo che appunto mal di pancista, che ha degli scossoni derivanti da altre cose, dalla compliance, dal fatto che per sì, questo però questo è il mercato, cioè è il nel mercato. mercato, nel mercato pubblico bisogna prendere i lati positivi e i Sì, lati però il negativi mercato e... pubblico, io dico sempre, quando funziona, ha eh, sempre una sua volatilità. Però però va se nella tu prendi un direzione giusta. righello, alla fine nella volatilità tu vedi il trend di una società, Esatto, no? In esatto. questo momento, a causa di una serie di complicanze, di circostanze anche, Sì, diciamo, accidentali, no? sì. Stiamo di fronte a una situazione che grida vendetta e reclama un intervento sistemico. Dobbiamo occuparci di questo problema e risolverlo. Non è complicato risolverlo. Non è Non è complicato, complicato. basterebbe... a questo riguardo, la partenza del fondo di fondi a sponsorizzazione del CDP è certamente un buon passo iniziale, però, Non è correggimi se sufficiente. sbaglio, non è sufficiente, anche Massimo, perché, anche perché i fondi che gestiranno questi titoli, questi risparmi, sono comunque hanno gestiti dalle società, dalle grandi società sì, di devono cui avere abbiamo più di un parlato prima. billion under management, lo fanno Sono contro voglia perché comunque sono fondi chiusi che quindi non possono raccogliere nuovo risparmio, sì, sono, sì. hanno X milioni, saranno 70 milioni ciascuno in partenza, che verranno investiti in gran parte nei titoli più liquidi del non MIB, del Sì. mondo non MIB, per le società che veramente hanno bisogno di risparmio ci sarà ben poco e quel poco che ci Però, allora sarà noi sarà sepolto nei portafogli chiusi di questi fondi senza creare liquidità. ma in Quindi non si realtà risolve vedo che c'è niente. una spinta esplicita a che questi operatori, questi fondi non seguano strategie buy and hold, cioè sono spinti comunque a creare un movimento sul mercato. Io ho imparato dopo da Meneghino, io sono di rito ambrosiano, no, Massimo? Però spesso, devo dire per passione, anche per, per credo, è da più di 10 anni che interloquisco con il Ministero dell'Economia e delle Finanze, piuttosto che con la Commissione Finanze, eccetera, eccetera. A Milano diciamo piuttosto che me, niente, me più tost, no? Quindi vabbè, cioè, diciamo sta roba qui poteva essere fatta sì, poteva essere fatta meglio, però iniziamo a portarla a casa, no? Ma non è sufficiente, no? Cioè, sono tutti, io faccio sempre l'esempio del motorino di avviamento, no? Il motorino d'avviamento ha un suo significato, se attaccato poi a un motore a combustibile che viene alimentato poi da significative
carburante, no? Che è il risparmio. Quindi queste robe qui possono servire per far partire qualcos'altro. È un Se, volano. se si pensa, esatto, se si pensa col motorino di avviamento di fare chilometri, bruci tutto e ti muovi di pochi metri. Quindi hanno un loro significato se sono propedeutici ad avviare qualcosa di molto più grande e di autoalimentante, cioè il risparmio italiano che deve alimentare, non possiamo pensare che sia CDP, che sia questo, che sia quello, no? Deve essere la convinzione degli italiani nell'investire su loro stessi, sul loro interesse nazionale, ma non per atto mecenatico, ma Per per convenienza convenienza, certo, per diretta, convenienza macro di esatto, sistema del paese e anche per e anche convenienza proprio micro. perché sono società che se ben selezionate, quindi evitando quelle che non dovevano essere quotate già dall'inizio, e su quello, come hai detto tu, bisogna fare un lavoro importante proprio dal punto di vista del sistema. Sono società che crescono e quindi diventano ottimi investimenti. Assolutamente. Io dico appunto, sarò stato fortunato, ma ne ho beccate 5 o 6, devo dire tutte e 5 e 6. Poi uno dice valevano il doppio, però anche oggi valgono il triplo, il quadruplo rispetto all'inizio del loro percorso. A 8 volte, siamo a 4 volte piuttosto che a 5, anche a 6, cioè non è mica male, voglio dire, no? Io credo che ci siano delle opportunità eccezionali e che le aziende italiane abbiano convenienza a rimanere in governance italiana. In qualche modo è borsa e tutti noi investendo con capacità in leva di competenze, non siamo tuttologi, possiamo approfittare di questo momento. E allora, visto con un'ottica un po' opportunistica, mai come oggi sembra interessante tornare ad investire su queste imprese, visto che sono così ingiustificatamente mortificate in termini di valorizzazione, no? Quindi Esatto. dobbiamo darci da fare, non molliamo. Diciamo che fa piacere essere comunque allineati in tanti ormai, il nostro ecosistema di investitori, operatori, advisor, in questi anni si è molto più allineato rispetto a una visione condivisa di opportunità di sostenere investimenti nelle nostre eccellenze imprenditoriali, nella centralità che in un sistema funzionante e funzionale debbano avere i listini borsistici. Quindi non molliamo, c'è da guadagnare insieme, c'è da fare bene per le proprie tasche e anche per il paese dove amiamo vivere, che ha bisogno di mantenere e di far crescere la propria economia, la propria industria, dove alla fine si esprimono quotidianamente le capacità, la determinazione, la creatività di uomini e donne italiani. Di questo stiamo parlando. Che Oh, saranno poi quelli che fanno i figli che devono operare in questo paese, per cui investendo nelle imprese in cui questi figli lavoreranno si fa anche il bene dei propri si fa figli. il bene, veramente il bene. Quindi c'è un ritorno perché abbiamo visto che sono estremamente convenienti tanti di queste imprese quindi c'è un ritorno dell'investimento se uno ha un po' di pazienza e non si fa, diciamo, agitare da situazioni contingenti e non oggettivamente critiche, e dall'altro lato c'è una urgenza nazionale nel tornare ad investire nella nostra impresa, no? Anche la narrazione, quindi fai bene anche tu con questi podcast, perché devo dire che le maggiori testate giornalistiche italiane consumano fiumi di inchiostro a raccontarci il domino, il carosello bancario. Sì, beh, interessante, sono delle matriosche, sono aziende anche quelle, si stanno abbassando i tasti, devono trovare efficienze, però appunto sono intermediari che reggono e sono, io ho coniato, poi andando a guardare anche un pochettino su ChatGPT, ho visto che qualcuno l'aveva già detto, sono degli attori di estrattivismo finanziario, no? Perché Certo. tirano via ricchezza generata da chi invece la crea, che sono le imprese, no? Quindi intermediano tra quanto viene remunerato il correntista e quanto riescono a farsi Sì, remunerare certo, dall'impresa. svolgono una funzione utile, È cioè le utilissima, banche. però oggi l'impresa vincente ha bisogno anche di investitori di equity. Noi non Esatto, possiamo esatto. continuare a pensare di diventare dei colossi multinazionali soltanto servendo con linee di finanziamento le nostre imprese. Dobbiamo crederci, dobbiamo investire. E per investire equity tutti quanti dobbiamo approfittare
dei mercati che sono lì, listini, per consentire di condividere queste opportunità. Benissimo Simone, è sempre molto interessante parlare con te. Concludo con le due solite notazioni. Uno, che abbiamo fatto un'amabile conversazione con Simone Strocchi di Electa Ventures. Nulla di quello che abbiamo detto deve essere considerato un consiglio di investimento. Chi ci ha ascoltato faccia i suoi ragionamenti e prenda le sue conclusioni. La seconda raccomandazione è se volete che questi podcast continuino, di sottoscrivere il canale, non costa niente, e in modo che possa essere sviluppato, possa essere diffuso e possa raggiungere quanti più possibili ascoltatori nel futuro. Grazie. Ciao a tutti.